Ora non vediamo la borsa, questo è il cavo della corrente che tra poco si pida una furminata, guardate chi è ritornato dopo tanto l'etargo, eccolo è lui, è lui, madonna, infatti si, ma beccato subito un tafano, si, si, no, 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 figgio tutto il quinto, perché se no se si spingi ci vuole un po' di mezzo piede all'altro, allora allenta, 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 Ah, ho capito, ancora mostro, non vediamo la borsa, vai! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Vado, vado. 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 Vedo te lo sgacci. Vado. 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 Sì, è bravo! Vai! Sì, sì, sì! Sì! Gadao! Diretta, diretta, monta pista! Vedi direttoso! Diretto, diretto, vedi! Non ci vuoi! Tornali dietro! Vedi, monta sulla! La rosetta è mobile! Va a care, ti odio anche tu sei! Falla dirizzare ora! Vieni, vieni dirittosi! Eh certo! Quello lo devi montare! Tutto qua! Tutto tutto! Buono, vabbè! Falla dirizzare ora Marco, però, un po' eh! Vi addirizzare lo stesso! Perfetto! Eh, la diva giù, la diva giù! Come andiamo? Fallo tornando dietro! No! Eccoci! Appoggiato! Sì, sì! Sì, sì! Appoggiato, vai! Prova! Indietro, eh, Andri! No! Via, avanti! Via, avanti! Via, avanti! Vieni! Vai, vai! Vai, vai! Vai, questo burtone è mio! Vai! Forza! получить! Interpa un po' meno! Aspetta, tu sassi! Madonna bucaестьosne! Vai! Vai, vai! Via, via! Grande, grande! Vai, l'abbassato! Questa è la variante che abbiamo segnato per venire in giù, questa è tutta dritta, poi qui c'è una sconnessione con un pillero che è questo. Quanto sarà l'altro? Aspetta, fate il mio. Allora, aspetta, lo dirò io anche il lungo, 30 centimetri. Non ce la fai ora. Allora, aspetta, lo dirò io anche il lungo, 30 centimetri. Allora, aspetta, lo dirò io anche il lungo, 30 centimetri. Giulio, non frega, ti ha fatto come Andrea. Andiamo. Vai. Vai, vai. Vai. Vai, vai. Stanche il piede della tarda. Non so, non so. Mi hai fatto anche la polvere di me. Allora, aspetta. No, non so. Troppo, troppo. Tenta. Vai. Guarda, guarda, guarda. Vai. Pura casco. Guarda, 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 guarda Vai, bella fatta, ma di dietro che c'è là, che s'alza, aspetta aspetta, aspetta aspetta, vai dritto, vai dritto, vai, lì sta bene, via, affe, aspetti, non avessi i freddi,fterno, Rock of Comedy, ok, dobbiamo vincere ai miei confetti. Aspetta laạnрудista, proprio decisiva, Così, posso andare? ma bacca ma bacca ma bacca ma bacca vai perfetto bravo Ander perino va bene va bene ma tizio non c'è problemi che madonna va il passi di fatto ma ti dipende no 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 vaig Se l'hai nemmeno accorto qui Vai Siamo di zucca su qui il sasso Ah tu batti, ah tu batti No, meno male, via Non ho neanche diritto, padre Non torna più Tego, ah per piacere La volevo prendere anche il sforzo, no? No, ma c***a Vai Osti, vai Perfetto Grande, grande Sì, abbastanza. Volta sopra! Giulio, vai di là! Tutti la retta. Sì, fuori mezzo. Ora si ribadca! Oh, mi indirizzo! Viva! Addio! L'auto, eh! Ancora! Vai! Ancora a destra! Destra ancora! Vai! Vai, c'è il sasso, eh! Vai! Ma il piedino madonna! Vai, vai, stai giù! No! Vai, vai! Sì, li, dai! Oh, via! Ima asonca a trago! non è stato un po' non è stato un po' non è stato un po' che cosa hai davanti? ci sarai il cidio non ho visto che cosa hai fatto? che cosa hai fatto? FRIEDOM! WE NEED FREEDOM! FRIEDOM! WE NEED FREEDOM! FRIEDOM! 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 Eccola! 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 Vai! Torna un po' indietro! Io voglio! No, no! Va indietro ancora Marco! ora che è un pillero! Ma che è un bellissimo! Sì! Sperò che torna là! Ora provo io eh! Ma tu vado a girar lì eh! Sì! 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 Un morbido! Improvvisamente! C'è un arbero per la strada! Eccola! Sì! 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 Guarda quando lanciare! Eccolo! Ho capito, ma se vieni giù... We need freedom! We need freedom! We need freedom! Freedom! We need freedom! We need freedom!